No, questa notizia a me il calciomercato, sapete, mi lascia quasi indifferente nella maggior parte dei casi. Ma questi 38 più 4, adesso si parla di 38 più 4 milioni versati nelle casse del Milan per Malik Show, questa roba un po' mi tocca, un po' mi tocca. Abbiamo anche un po' scherzato sulla trattativa tramite un, come li chiama adesso, su uno short, ma qualche parolina in più fatemela dire. Fatemela dire, vi prego, fatemela dire. Io immagino la dirigenza del Milan adesso stappare la miglior bottiglia di champagne. Me la immagino festante a più non posso, sapete perché? Perché stiamo parlando dello stesso giocatore per il quale a fine giugno il Milan, ribadisco, la stessa dirigenza, si era accordata per la cessione di 20 milioni più 5. Il giocatore dice no al Como, non voleva trasferirsi a una squadra che non reputava, non lo reputava di certo un upgrade e udite udite, adesso oggi il Milan praticamente si porta a casa il doppio. Si porta a casa il doppio. Cioè, a volte parliamo anche della bravura dei dirigenti, di tutto quello che vi pare, ma la realtà dei fatti è che sono tanti fattori nel calciomercato e soprattutto se entri nelle grazie delle squadre di Premier League, poi diventa tutto tremendamente più semplice. Oggi Milan ha fatto sicuramente tanta cassa, Reinders, Teo, che se pensiamo no, alla cessione di Teo 25 milioni rispetto a questa macroscopica, per me c'ho a 42 milioni, parliamo di un giocatore che praticamente non è mai stato un vero e proprio pilastro, un titolare della squadra del Milan. Poi andiamo a valutare anche le sue stesse presenze, no? Possiamo discutere un po' sul giocatore, sul suo valore, sul fatto che, attenzione, magari potrà veramente esplodere in Premier League. Ne dubito perché lì devi mantenere un ritmo ancora più alto e lui già faceva fatica, per esempio se penso a Thuram come l'ha messo in difficoltà, ma tante volte l'abbiamo trovato non all'altezza. Oggi di certo a sorridere il Milan, ecco, di certo al sorridere il Milan, magari sorriderà anche lui, ribadendo, dimostrando di avere il valore e che oggi magari era un potenziale inespreso. Vedremo, ecco, vedremo. Quello che vede il Milan però so bei soldini onestamente, so bei soldini. Ne parliamo, signori miei. Come se lo facciamo? In nottata, allo scoccare della mezzanotte, neanche, ancora non è scoccata. E andiamo al 10 d'agosto. E allora a questo punto faccio gli auguri a Capitano Zanetti. Io non mi interessano il compleanno, non mi interessano a zero. Però il compleanno di Zanetti me lo ricordo. È una cosa pazzesca. È una cosa folle. E mi ricordo anche che il 9 invece è il compleanno di Pippo Inzaghi. Quindi auguri a entrambi, dai. Auguri a entrambi. Cioè, non mi ricordo niente e poi me ne ricordo due di compleanno. È pazzesco. Vabbè. Eh, sto divagando. Signori, se volete iscrivetevi al canale per seguire i prossimi contenuti. Din don, attivate la campanella. Vi ringrazio per il segui, i follower su Instagram, su TikTok. Siete ovunque, siete magnifici magnifici. Oh mamma mia, perdonate. E vi ringrazio. Grazie per il supporto. Spolliciate per l'algoritmo. Allora, Malik Cho, che addirittura Transfer Market, che non prendetelo come parametro, come Gesù, come Gesù, però di certo lo valuta a 18 milioni e oggi ribadisco, parliamo di un giocatore venduto oltre il doppio. È una cifra importante, quella che verserà il Newcastle per un classe 2001, 24 anni, ma come dicevo prima, quello che mi ha fatto tanto riflettere è che in questi 3 anni di Milan lui veramente le presenze maggiori che ha in una stagione sono 22 presenze in Serie A. 22 presenze in Serie A lo scorso anno, 2 anni fa 21, 3 anni fa 20 presenze in Serie A, non è andato mai oltre i 22, oltre le 22 presenze in Serie A, poi intervallate da qualche presenza in Coppa Italia, in Champions League, ma non è andato mai oltre il, i 2000 minuti, diciamo così, no? A stagione. Questo fa capire certamente che
è sempre stato un giocatore comunque tenuto magari anche in considerazione nelle rotazioni, ma non è mai stata una pedina fondamentale, non è mai stato il difensore su cui si è basata la difesa del Milan, si è costruita, no? La difesa del Milan, anche e soprattutto se pensiamo le ultime uscite, la difesa che ha proposto l'anno scorso il Milan, cioè un giocatore che quando è arrivato al Milan ha dimostrato tanto potenziale, lo ribadisco, ma non l'ha mai espresso. Cioè non si è mai tradotto in giocatore che ha fatto quel salto di qualità. E proprio per questo motivo oggi fa strano, ma strano relativamente, no che strano, attenzione, perché poi in Premier League se puntano un giocatore non stanno lì come noi che dobbiamo stare a centellinare tutto, il milione in più, il milione in meno. Se a loro interessa qualche giocatore vanno forte anche se devono metterci 10 milioni in più sulla carta, lo fanno, no? Un giocatore che magari se proprio lo desideri in Italia lo pagheresti 30, loro vanno su 40 tranquillamente, capito? E così e niente, una concatenazione di eventi che ha portato a questo, anche il fatto che poi Allegri lo aveva a un certo punto ritenuto un difensore su cui voler costruire, però è arrivata questa offerta, ragazzi, è arrivato questo interesse e secondo me sono tutti contenti. Ma cosa farà il Milan adesso? Ecco, questa è la domanda che in realtà poi si pongono i tifosi del Milan ed è quello che vogliono vedere gli sviluppi nelle prossime settimane. Di certo il Milan prenderà un difensore, oggi si parla forte, tanto per Comuzzo e c'è anche l'interesse per Leoni. Comuzzo si va verso un'offerta da 25 milioni, dice Matteo Moretto. Vediamo, sono cifre comunque importanti, ma di certo cifre che uno può spendere per un italiano, potenziale giocatore più giovane dello stesso Ciò, 20 anni se non mi sbaglio Comuzzo, addirittura 18-19, quante ne ha Leoni, una roba paurosa. Il mio preferito è Leoni, se devo essere sincero, lo vedo un giocatore che in potenziale può, ma anche Comuzzo, però Comuzzo bisogna veramente lavorarci tanto per quanto mi riguarda, però è sicuramente un giocatore importante anche lui. E il Milan non si fermerà perché vuole anche un attaccante. Adesso sono iniziati seriamente i dialoghi con il Manchester United per Højlund. Va forte su Højlund, anzi si ragiona già sulle cifre e si parla di 6 milioni per il prestito e di 45 per... Non ho capito se è diritto o obbligo di riscatto. Credo voglia il diritto il Milan e si vada su quella strada. Su quella strada al momento a fare muro è proprio il giocatore che vorrebbe rimanere al Manchester United, ma vedremo perché comunque il Manchester non lo considera, non gli interessa visto che è anche andato a prendere, solo in questa sessione mi sembra che ha preso 3 giocatori offensivi, una roba pazzesca, per cui lo stanno mettendo alla porta, per cui credo che se il Milan lo vuole affonderà il colpo e il giocatore cederà, credo. Poi il mercato, come dico sempre, valutiamo di volta in volta. Certo è che il Milan adesso 2 colpi li farà e anche le casse gonfie e quindi può permetterselo certamente. Niente, ribadisco, il Milan per me ha fatto jackpot, una cifra mostre e che volete che vi dica appena scoccata la mezzanotte, quindi vi do la mia buonanotte. Ribadisco, ci aggiorniamo più avanti. Adesso non so se ci riuscirò a caricare video tra oggi e domani, credo di no. Casomai comunque attivate la campanellina e noi ci teniamo aggiornati. Va bene? Un grande abbraccio da Neschio. 42 milioni dicono, 40, una roba pazzesca.